Musica Sai che sei proprio bella? Davvero? Non lo sapevo mica. Ah no? Dai, sbrigati. Finisci di vestirti che andiamo via. Dove mi porti? Ti porto in campagna. Ti piace la campagna? No. Beh, te la faccio. È bellissima. Lei merita tutte le cose più belle. E naturalmente è una copia. Naturalmente, ma l'originale non tarderà ad arrivare. Penso proprio che noi ci intenderemo. Commentatore, è desiderato al telefono. Mi scusi un attimo, Francesca. Prego. Dopo cosa? Ma io non... Scusa, ma questa è una velenza bella e buona. Io non ne posso più. Un po' di tregua. È vero. Vero. E nessuno può capirti meglio di una donna. La notte è la prima donna. Non è necessità. Oh, ma che mi sasci, qualcuno ? Io no, per carità Come no ? Ma non sarà mica quella ? E' lei, e' lei Le mani le tiene a casa tua, hai capito ? Ma volevo solo aiutarla Aiuta tua sorella, cretino Ciao a te Ciao Enzo Hai fatto un buon viaggio ? Ho fatto tutto un sonno Non me ne soccorda di niente E' buono Fischio, un buonente sta stazione di Milano Ti presento Fabio, il mio socio Ero stordita da tanta libertà tutt'assieme e inaspettata Morto il padrino veniva a decadere per sempre la sua imposizione a farmi monaca Avrei dovuto essere felice Ma non lo ero In quella casa tutto Teo, dove sei ? Teo ! Teo ! Bravo, sei fortissimo come il mago Ma come hai fatto ? Trucchi del mestiere Adesso fa ritornare il sole Eh, mai ho dimenticato la parola magica Teo, dai, vieni che ti bagno Ero stagio, vanno sotto coperta Se non, si bagno Rêve Je me tenais sur une rive d'une île Et voici que d'une île montèrent sept vaches Il est bel homme et bien batti Oui, tu as raison Pourquoi était-il en prison ? J'ai entendu les gens parler Mais je ne les ai pas écoutées Il n'a pas l'air d'être un criminel Et tout le monde sait depuis longtemps Que Potifar est trompé par sa femme Les sept vaches efflanquées Il figlio che hai sempre voluto Si Ora posso dire che riconosco il figlio che ho generato Mi dispiace per te, Diomira Ma d'oggi in poi le sue poesie Damian le scriverà con la punta della spada Oh, io speravo solo che non diventasse come te E invece ho vinto io, Diomira Ho vinto ancora E quando io non ci sarò più Ci sarà comunque un altro kurdoch Per tramandare la mia gloria Non ti libererai mai di me Alleluia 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 Grazie. Non ce n'è nulla. Grazie. Oh, elle te plaît ? Non, non. Elle te plaît pas ? Elle te plaît ou elle te plaît pas ? Si, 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 elle me plaît. Elle est belle, hein ? Ça te dirait pas d'aller avec elle dans le fourgon cinq minutes ? Hein ? Cinq minutes ? Toi et elle te plaît dans le fourgon ? Non ? Pronto ? Pronto, Giulia ? Sono la mamma. Auguri ! Auguri, Stelina ! Ti voglio bene, ti penso sempre ! Come mai non sei a casa ? Non stai preparando la cena ? Certo. Tu l'aurai già fatto ? T'ai presa la cigola ? Hai fatto, come ti ho detto ? Si, si, si ! Avez-vous pensé que je viens de vous convaincre ? Oui. Et le désiriez-vous ? Je suppose que oui. Oui. Mais je ne voulais pas les désirer. Arrêtez de me regarder comme ça sinon tu as tout. T'as déjà tout pété alors. Ah ça ? Ecoute Margot, tu peux pas faire sur tes chiens, s'il te plaît ? Allez les chiens ! Venez ! Ubu ! Voi ! Voi ! Allez ! Voi ! Moi, toi, un paquet des frics, fais-moi un signe ! I remember the front door It's old, very heavy It tends to slam Did you look at the clock? You must have been worried This wasn't the first time Henry? Hear me? Yes, hello Grazie a tutti. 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 What in the hell? I don't believe this. The prodigal child returns. L'ange sent ses ailes. Is that you, right? Fatima, yeah. She asked me if I wanted to go to this pregnancy party. No, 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 no. No, no, my queen. Oh no, no, my queen. I am here. Buongiorno. How much do you take? 150 euros. We're in a salon and you're doing what you want. The champagne is in the plus. I don't want champagne. You need to buy a bottle. How much is the bottle? 150 euros. Do you want me to drink it? Do you want me to drink it? No, don't worry, I'm going to drink it this evening. You want me to drink it? Thank you. You should be when you drink it. Why? Why? Now it's fine. Because he died with Napoleon. Sappi che io ordini un episodio a nessuno, va bene? Madonna. Applausi il nostro corso gratuito. Questo è il quadricipite e sotto da questa parte l'adduttore, l'articolazione del ginocchio, la rotola, il femore. Ma perché invece di dirmi tutti questi nomi di cui non me ne frega un cazzo, non mi dici qualcosa di erotico? Vuoi toccarmi il culo? Cosa? Il culo, il culo, me lo guardi sempre. Si, è diventato un ossessione ormai. Tu? On vient finire le boulot? Ça dépendra. De quoi? Siamo fatica passare la balletta. Sì, sì. Ho paura. Si puoi un falso allarme. Quanti giorni sono adesso? Così venti. Diciotto. Sì. E allora comincia a essere un po' tanto, più dell'altra volta. Forse ci siamo. Sì. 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 Ciao, ciao. Pas mal pour un grand père. Attends, pas encore. Si tu fais chier de vieillir, plus que moi. Si je perds mes cheveux, je me tue. Avanti, così. Che ti faccio qui? Che ti faccio io qui? Era un segreto, ma adesso posso installarlo. Il nostro gran veritore. Il Pai... Wise men say Only fools rushing But I can't help Falling in love Leaving your number? I've called an American friend of mine, Felix. We'll contact his embassy, get you out of here. You'll be safe. Don't go, James. If you go there, You're crossing over to a place Where there is no mercy. I have to go. Buona fortuna, Donna Lucido. What is that? The signal's off the charts. Who the hell is that? Oh, it can't be. It can't be possible. He's following you. But for other reasons. Other reasons? You make me feel. May I offer you desserts? Yes. I'm sorry, but my boss is insisting I join him at this meeting. So late. So late. I want to kill your boss. I'll do it myself. Why? Why? a causa di mio mario il Dio hello Samali la strega che riporterà i sorrisi a tutti i bambini ma quale Befana ma quali ragazzini io al massimo li posso imparare a rubare e aprilo sto cuore per fa che per faccio entra qualcuno che poi me butta via come un sacco di monnezza come ha fatto mi madre vuoi sapere la verità sulla madre tua me ne frega niente non lo voglio sapere e fai male addio te l'ho la Befana i thought i was clear never on the office number he knows that's a bit fake he knows me grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti